Calciomercato Inter e le notizie più importanti del momento in casa Inter. Andremo a vedere tutto questo nel nuovo appuntamento con Passione Inter, perché oggi inizia ufficialmente la settimana che porta al debutto del nuovo campionato, della nuova Serie A. L'Inter farà il suo esordio sabato sera al Via del Mare contro il Lecce, dunque contro una neopromossa. Difatti lo scorso sabato si è chiuso il precampionato della formazione nerazzurra nell'ultima amichevole importante, quella contro il Villarreal. Chiaramente tante cose negative che abbiamo visto contro gli spagnoli, qualcuna anche positiva, però tutto sommato ecco, va sempre ripetuto lo stesso concetto, vale a dire parliamo di partite amichevoli in queste gare. Ovviamente tutti vogliono vincere sempre, anche quando si tratta di partite non ufficiali, però l'obiettivo in queste gare è diverso, è quello di cercare la migliore condizione. Non è un caso se l'Inter in questo precampionato ha affrontato quasi sempre squadre che erano più avanti di almeno 1 o 2 settimane, a livello di condizione rispetto ai nerazzurri. Amiche e amici di Passione Inter, ben ritrovati però, perché adesso in questo nuovo appuntamento si parla soprattutto di calciomercato. È vero che sta arrivando anche finalmente, direi, il calcio reale con il fischio di inizio per l'Inter sabato sera contro il Lecce nel nuovo campionato, però tante notizie di calciomercato che affronteremo in questo nuovo episodio insieme a voi. Io come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale YouTube, anche perché nella diretta abituale, quella di questo pomeriggio alle 19:30, per commentare dovrete essere iscritti, per cui vi invito a farlo, a commentare anche questo video, a lasciare un like. Ne approfitto anche per annunciarvi una novità, vale a dire che da oggi, dal lunedì al venerdì, saremo in diretta tutti i giorni dalle 19 su TikTok, per cui rimane ovviamente l'appuntamento delle 19:30 su YouTube, che verrà però preceduto dalla diretta delle 19 su TikTok, quindi un nuovo appuntamento. E in merito ai nuovi appuntamenti di Passione Inter ne ritorna un altro, quello del sabato, la preview dalle 12 alle 13 in questo caso, nel giorno della partita, visto che l'Inter gioca di sabato. La preview sarà sempre qui su YouTube in diretta dalle 12 alle 13 per analizzare un po' la partita e l'avversario che affronterà l'Inter. Per cui le novità sono TikTok diretta tutti i giorni dal lunedì al venerdì dalle 19 e la preview nel giorno della partita dalle 12 alle 13. Iniziamo a parlare di calciomercato Inter, perché la notizia del momento ovviamente riguarda Milan Skriniar. È stato un mese di luglio molto complicato, nel quale l'Inter non ha praticamente fatto alcuna operazione in entrata, dopo i primi 5 acquisti molto importanti del mese di giugno. Sostanzialmente dopo aver perso Bremer nella corsa con la Juventus, i piani del mercato, l'abbiamo detto più volte, dell'Inter sono cambiati, per cui Skriniar nelle idee del club dovrà essere blindato. Soprattutto Simone Inzaghi sta spingendo in questa direzione, anche se da Parigi arrivano voci poco confortanti, perché si parla di un possibile nuovo assalto del Paris Saint-Germain nei prossimi giorni per Milan Skriniar. Bisognerà capire quale sarà la posizione dell'Inter, che per Skriniar chiede almeno 70 milioni di euro. Difficilmente il PSG arriverà con un'offerta da 70 milioni o anche qualcosa in più per l'Inter. E pertanto bisognerà capire se l'Inter, a fronte di una richiesta da oltre 60 milioni, ma inferiore ai 70 che chiede, aprirà la cessione o se ascolterà l'appello del suo allenatore, di Simone Inzaghi, e resisterà agli assalti del Paris Saint-Germain. Ovviamente l'Inter ha un piano B che dovrebbe diventare piano A nelle prossime settimane, che è quello di cedere altri giocatori per avvicinarsi all'obiettivo 60 milioni in entrate. Nomi più caldi sono quelli di Casadei, che piace al Chelsea, e Pinamonti, che invece oltre all'Atalanta adesso piace tantissimo anche al Sassuolo, e ne parleremo nel corso di questo nuovo contenuto. In ogni caso, col bottino che l'Inter andrebbe a fare con Pinamonti e Casadei, addirittura i dirigenti nerazzurri vorrebbero andare a ricercare un altro difensore centrale, perché è vero che all'Inter manca un vice De Vrij, vale a dire il difensore, quella casella che Ranocchi ha lasciato vuota sostanzialmente con l'addio a costo zero lo scorso giugno. In questo momento non c'è budget per investire, o budget da investire su quella posizione, per cui il nome di Acerbi rimane sempre sullo sfondo. È vero che all'Inter ai dirigenti nerazzurri non piace particolarmente, a Inzaghi un po' di più perché lo ha già allenato, però lo teniamo da parte come opzione low cost d'emergenza da ultimissimi giorni di mercato. Occhio però anche ad Akanji del Borussia Dortmund,
come sappiamo è fuori rosa, non è stato neanche convocato alla prima del Borussia Dortmund, alla prima giornata di Bundesliga. Il Borussia chiede sempre 20 milioni di euro, l'Inter spera di poter arrivare nelle battute finali del mercato e strapparlo per la metà, quindi circa 10 milioni di euro. Non è facile, in ogni caso, ecco, Akanji, Acerbi, ma non solo, ci sono tanti altri nomi che l'Inter potrebbe prendere o gratis o con la formula del prestito secco. Del resto si tratta di una posizione senz'altro importante, ma non fondamentale. Ecco il vice De Vrij che andrebbe a fare la riserva dell'olandese. Andando avanti, perché abbiamo accennato il nome di Pinamonti. Cosa è successo nelle ultime ore? Il Sassuolo, dopo aver venduto Scamacca, sta per cedere anche Raspadori, un po' inconsueto perché in genere il Sassuolo tende a cedere massimo un big per ogni finestra di mercato, in questo caso Raspadori è vicinissimo al Napoli. L'Atalanta, che ha frenato negli ultimi giorni per Andrea Pinamonti, potrebbe dunque lasciare la strada libera al Sassuolo per tentare l'assalto a Pinamonti. Il Sassuolo da tempo in realtà segue Andrea Pinamonti, ovviamente con la cessione di Raspadori in direzione Napoli avrebbe anche il budget per avvicinarsi alla richiesta che fa l'Inter, vale a dire 20 milioni di euro con l'inserimento del diritto di recompra, perché l'Inter vuole tenere sotto controllo comunque Pinamonti anche dopo averlo ceduto a titolo definitivo, per cui a fronte di una richiesta da 20 milioni con diritto di recompra dentro l'operazione l'Inter andrebbe a cedere, a aprire alla cessione di Andrea Pinamonti, rimanendo sugli attaccanti. Alexis Sanchez, c'è stata una frenata negli ultimi giorni dettata non tanto dall'accordo con l'Inter quanto dai tempi per l'intesa con il Marsiglia, perché addirittura oggi potrebbe arrivare, se non la firma, comunque il passo decisivo verso la rescissione del contratto di Alexis Sanchez. In ogni caso un'intesa di massima era già stata raggiunta, mancavano gli ultimi dettagli. Con l'Inter non dovrebbero esserci problemi anche sulla cifra della buonuscita, tra i 4,5 e 5 milioni di euro. In ogni caso, una volta rescisso il contratto con l'Inter, dovrà tornare a trattare col Marsiglia. C'è un'intesa sui 3 milioni di euro più bonus per un triennale, però ci sono degli ostacoli burocratici che hanno un po' rallentato l'operazione. Il Marsiglia è comunque ottimista, chiaramente all'Inter interessa rescindere il contratto, dopodiché Sanchez potrà decidere quello che sarà il suo futuro e soprattutto dove giocherà il prossimo anno. Il Marsiglia comunque, al netto di questi problemi burocratici, rimane in pole position per l'attaccante cileno. Non solo grandi nomi comunque, anche se potrebbe diventare molto grande il nome di Cesare Casadei. C'è stato un sondaggio del quale abbiamo parlato tantissimo nei giorni scorsi da parte del Chelsea. L'Inter addirittura ha risposto con una valutazione da 20 milioni di euro, perché il Chelsea non vuole che l'Inter inserisca il diritto di recompra dentro l'operazione per Casadei, per cui l'Inter allo stesso tempo ha sparato una cifra veramente molto alta rispetto alla valutazione che fa di base tra gli 8 e i 10 milioni di euro. Per questa ragione al Chelsea, che non è intenzionato a lasciare in mano dell'Inter questa recompra, l'Inter ha fatto una valutazione molto alta da 20 milioni di euro. In settimana, attenzione, potrebbe arrivare anche qui una offerta ufficiale da parte del Chelsea. Sui 15 milioni di euro bisognerà capire a quel punto l'Inter cosa farà, perché stiamo parlando di un'offerta importantissima per un giocatore che ha fatto molto bene nel campionato primavera e lo abbiamo trattato nei nostri video, nelle nostre dirette, però non ha mai esordito neanche in Serie A, per cui ovviamente davanti a una proposta da 15 milioni immagino che un pensierino lo faranno i dirigenti nerazzurri. Chiudiamo con Agumè e Salcedo, anche qui due nomi abbastanza caldi, perché su Luciano Agumè, che lo scorso anno è stato in prestito in Francia, potrebbe tornare in Ligue 1, sempre con la formula del prestito secco. Stesso discorso per Salcedo, che dopo il prestito in Serie A allo Spezia lo scorso anno potrebbe partire nuovamente in prestito. Piace però soprattutto in Serie B, perché lo scorso anno in Serie A non ha giocato tantissimo, non è stata una grande annata, dopo invece le ottime annate che aveva disputato in precedenza sempre in prestito al Verona, per cui un piccolo passo indietro potrebbe rilanciarsi e ripartire dalla Serie B. Ci sono delle proposte, l'Inter le sta valutando tutte con calma. In ogni caso non sarà Salcedo il quinto attaccante dell'Inter per la prossima stagione, visto che oltre ai 4 che già si ritrova in squadra, Lautaro, Lukaku, Dzeko e Correa, l'Inter vorrebbe
promuovere un giovane della propria primavera nella prima squadra come quinto attaccante. Questo attaccante evidentemente non sarà Eddie Salcedo. Queste erano le notizie più importanti del momento in casa Inter. Io vi ricordo che questo pomeriggio saremo in diretta come ogni giorno a partire dalle 19:30 sia su YouTube che su Twitch, e vi ricordo che per commentare su YouTube dovrete essere iscritti al canale, per cui vi invito a farlo. Vi ricordo rapidamente le novità, vale a dire la diretta su TikTok dalle 19, quindi mezz'ora prima rispetto a quella su YouTube siamo live su TikTok dal lunedì al venerdì tutti i giorni, dopodiché torna l'appuntamento in diretta con la preview, saremo dunque live sabato, giorno della partita dell'Inter che fa il suo esordio nel nuovo campionato a Lecce, saremo in diretta sabato dalle 12 alle 13, per cui appuntamento imperdibile. Poi qui in basso vi lascio anche il link per partecipare al Fanta Passione Inter, perché inizia il campionato, inizia ovviamente anche il Fanta Passione Inter, gratuito, per cui potete iscrivervi senza pagare nulla, ovviamente come sempre. Vi invito a farlo, vi lascio qui il link in basso in descrizione per comporre la vostra squadra e partecipare al Fanta Passione Inter, che avrà inizio questo fine settimana con la prima giornata del campionato di Serie A. Io prima di chiudere vi voglio consigliare un contenuto che abbiamo lanciato nella giornata di ieri, perché come accennato in precedenza si è chiuso il precampionato per quanto riguarda le amichevoli importanti che l'Inter ha disputato con Inter Villarreal. Ieri abbiamo raccolto 6 spunti da quest'ultima amichevole, qualche criticità, qualche nota positiva, come ad esempio la prestazione di Robin Gosens. Tra le note amare e negative ovviamente la fase difensiva e non solo, anche un Samir Handanovic che dopo tante amichevoli giocate in grande condizione, con grande livello, ieri sabato ha fatto vedere in realtà qualche lacuna. Per cui vi lascio, per chi ci segue in podcast, il link in descrizione sui 6 spunti che abbiamo raccolto da Inter Villarreal. Per chi ci sta seguendo invece in video su YouTube vi lascio proprio qui il link per recuperare l'episodio, e noi ci vediamo questo pomeriggio alle 19:30 in diretta su YouTube. Ciao!